Maia Ragazzi ci siamo? Ragazzi ci siamo voglio dare rispondi Ti raccomando E' la maschera Ragazzi si somma voglio si do Si zumba, zumba, balla, balla Ragazzi ci siamo voi ragazzi Ragazzi voi Guarda via, guarda via Vediamoci Guarda via Anz Tu vas anz Se nadare Start a corto movimento Fa ti rimanere un coppistare Ragazzi E tutto si Guarda l'ambeare Tre passarete senza scena Anz La banda senza scena Maia Adesso E E faccio il ma Anz E Vado a me Vado a me Vado a me E Si smant Maia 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 Ti rimanere un coppistare Ragazzi Voglio adesso... E gli altri con un patto. Tu vas a nanzi la dalle... mettiamo il movimento ci sta forse la maiale andiamo andiamo adesso andiamo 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 stiamo andiamo e ora come chno Ok, c'è la vita, oggi è facilissimo vogliamo fare un'altra? sapete balla latino americano? si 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 Sassi madre Vai fare il ferito Sassi leva Leva Sassi